Castignero. Uno schianto nella notte in via Veneto. Un'auto, perduto il controllo, finisce cappottandosi contro la cancellata di un'azienda avicola. Gli operai del turno notturno accorrono per salvare gli occupanti. 2 le donne a bordo, una è finita fuori dall'abitacolo. Spaventate e ferite sono state trasportate in ospedale dal SUEM. Intervenuti sul posto anche i vigili del fuoco e i carabinieri. Sarebbe stato un trentenne di nazionalità filippina e domiciliato in città il presunto ladro che 6 giorni fa avrebbe compiuto il furto di una borsa nella tabaccheria di Piazza delle Erbe. La sacca, di proprietà della fidanzata del titolare, conteneva anche 2.800 euro in contanti. Fondamentali per l'indagine le riprese delle telecamere del negozio che hanno permesso ai carabinieri di individuare l'uomo che è stato denunciato in stato di libertà per furto aggravato con destrezza. La rifurtiva al momento non è stata ancora recuperata. Torri di Quartesolo. I carabinieri della locale stazione hanno imposto la sospensione temporanea delle attività al bar Gad Hollywood Café. Motivo? La presenza abituale di persone con precedenti di polizia che si sono resi responsabili di comportamenti che hanno turbato l'ordine e la sicurezza pubblica. Per 7 giorni il titolare del locale non potrà più somministrare bevande ed alimenti dal suo esercizio.